La nostra bellissima Zina è così bellissima La bellissima Zina è così bellissima a cura 90% della bellissima è già cura La bellissima è così bellissima a tornare al normale È un pochino più Questa è la sua bed, si ha disschruzato la sua bed È molto activa ora Questo è Sandi È giocato con Sandi e Zina è bellissima, ha bellissime colori ha bellissime colori, bianchi bianchi è molto attiva, è molto sano si distrò tutto significa che è sano let's go outside to play better miss Zina oppa Zina Zina è bellissima, bellissima little Zina è bellissima we love you little Zina you